cosa. Mi sento stramo e confuso. Oh, mamma mia, domani ti devi sposare, sono mesi che ti senti stramo e confuso. Lo so, ma se questa è la sensazione che provo, non te la devo dire. Anche Beba si sente stramo e confuso. Beba, figuriamoci, lei è una gran donna, ma più si avvicina il momento e lei più si sente tranquilla. Sono io che... A proposito, le fedi te le sei ricordate? Sì, che me le sono ricordate. Mi ricordo anche la misura, 15 Beb e 21 tu. E le tue? Le mie che? Te le regalo io le fedi, te la vuoi sposare Livia, sì o no? Dimmi, fatti i cazzi tuoi, eh. Livia domani viene? Certo che viene. E ci voglio parlare, ci voglio. Sì, non ti devo proprio azzardare. Buonasera, commissario. Oh, guarda chi c'è. Ah, oh, c'è Beb. Buonasera. Buonasera. Barba, sei splendida. Buonasera. Grazie. Barba. Giuseppe. Bella poliziotta d'Italia. Che esagerato. Noi ci vediamo domani, dottore. Speriamo. Come speriamo? No, niente. Dove me ne state andando? Ce ne andiamo a ballare, commissario. Giuseppe, bene. Divertitevi. Allora, di nuovo. Buona serata, A grazie. Voi. Arrivederci. Complimenti, Giuseppe. Non fare l'invidioso. Largo ai giovani, Mimì. Largo ai giovani, esatto. Ma l'hai visto, Mimì? Che strano, per uno che si deve sposare mi sembrava un po' giù, non trovi? No, no, quello fa sempre così, gli piace essere consolato, ma si svolta. Provaci tu. Hai visto quanto è bella, ragazza? Ho visto. Ma se ci andiamo a fare una birretta? 5 minuti. No, mia, andiamocene a dormire. Ma 5 minuti? Stiamo 5 minuti. Andiamocene a dormire, domani devi sposare. Ma ho capito, ma beba, andava a dormire dai suoi per rispettare la tradizione. Che ci vado a fare a casa? Sto da solo, sto mentre pure tu la tradizione. No, dai, che domani è il più bel giorno della tua vita. Capito, ma ci prendiamo una birretta, stiamo 5 minuti, sai? E fai il bravo che domani ti voglio pimpante, ti voglio fresco. Dai, facciamoci una birra, andiamo. Mimì, non mi fare incazzare, dai. Su. Sei sicuro? Sono sicuro, dai. Ci vediamo domani. A domani.